Prendilo il band da lontano Oh giudi che stai facendo? Non mi dobbiamo avvicinare un bebito Oh che dettaglio Sinistro adesso e poi andiamo bene Vai E' bello il sonore di Stefano Che è uguale tra l'altro Toxicity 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 Perché la vista ha cambiato Para Pam pam para No Allora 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 Allora